Ogni mille mi piace, apriremo una mega cassa Salve a tutti ragazzi e bento bene Mike Shosha Come potete notare oggi ci troviamo a Marina di Camerota È una località veramente bellissima come potete vedere Però in compagnia mia c'è Jumpy Deck Ciao ragazzi, il leggenda... ah no, scusate Eh, volevi, volevi Oggi ragazzi Jumpy è in netta inferiorità Perché insieme a me ragazzi ho portato una new entry Ho portato il mio cugino Stormy Salve Come avrete letto dal titolo, questo ragazzi sarà un video legge Dario Dario Perché ragazzi, oggi proveremo tre leggendarie insieme È un video che ho fatto tra l'altro anche mio cugino Stormy Saranno forti, che succede quando giochi con tre leggendarie tutte insieme? Lo andremo a scoprire Vi ricordo ragazzi che io sono Mike Shosha il leggendario Perché ho trovato tutte le leggendarie Una l'hai comprata, quindi non vale Continua a ribadirlo, scusate A sgarra Mio cugino è il leggendario perché ha trovato tutte le leggendarie E poi no Pietro no Nye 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 Quindi ragazzi oggi proveremo le leggendarie E scopriremo se un team formato da solo leggendarie funziona Funziona, secondo me no, secondo me nemmeno, ma assolutamente no, ti do subito questo spoiler, ma mi chiedi no, ci abbiamo i gradi troppo alti, io e Pietro, secondo me troviamo gente forte col team fatto bene, voi in alto votate, secondo voi sarà un team che funziona o no, vabbè insomma votate, Jumpy sei pronta a spendere dei soldi, chi è che vuole spendere dei soldi? Io no, io no, per chi è che vuole spendere dei soldi? Vabbè, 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 lascia Jumpy questo onore, oh fratello, l'altro giorno ho fatto un conto, ho speso già 500 euro in tre settimane, c'èa 100 di questo royale, capirà, e che so, ma vai a cagare, basta, due cose, la prima è, sotto i commenti ragazzi, suggeritemi dei posti da andare a visitare, che visiterò ogni volta che giocherò a Blue Stars, oggi sono a Marina di Camerota, ma domani potrei essere a Gabice, non esiste, no, esiste, esiste, ci sto, quindi? Guarda la vera più bella Marina di Camerota è il centro più popoloso del comune di Camerota in provincia di Salerno Nel parco nazionale del Cilento e nel Vallo di Diano Come l'hai trovato sto posto? Esiste, esiste, esiste Magari ragazzi domani potremmo essere a Poggio Mirteto Piuttosto che a Valle Lunga Poggio Mirteto Ragazzi votate, votate Dove siete votate io vi vengo a trovare qui Perché vedete io sto proprio qui A Cartibubo No, ce l'ho Ragazzi ce l'ho Ogni mille mi piace Apriremo una megacassa Tu sei pazzo Scusa, non apriremo Non dare cose anche a noi Io devo pagare il mutuo, ma è scioscia, ti ricordo Apriremo, ragazzi Quindi se arriviamo a 10.000 faremo 10 casse Se arriviamo a 60.000 60 casse Pazzo, è impazzito, ma è scioscia Ogni 10.000 una cassa Ogni mille una cassa Ogni mille Tra l'altro non so se lo sapete ma Stanno per uscire delle nuove leggendarie So pro stars Dai, infatti Allora ragazzi, io ve lo dico Pazzo grosso non si può fare Arraffa gemme con l'attuale mappa È difficile per tre leggendari Ricercati Non possiamo Ricercati Ricercati camperando Ricercati potrebbe essere buono Proviamo una raffa Allora io sono Spike Ma se vuoi Pietro, usalo tu Corvo E metto Leon io È la prima Oh questa è buona Qua si può fare C'è tuo fratellino C'ho un fratellino esatto Non hanno il support C'è la cassa Di su Non hanno il support Occhio Gian Piero Cazzo però c'hanno Jesse E quelle Mary Poppins Vai vai Questi sono squishy Questi qua Doviamo solo per regarle ulti Occhio Gian Piero Oddio Un cecchino Ma così in pieno Madonna Lasciale lì con le gemme Farò le prende No sì sì le lascio là Perché tanto che no Tu Pietro devi stare nei bash Dalla loro parte E li scanni Li apri il culo proprio tu Bomb Fio di puttana Dai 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 Abbiamo Abbiamo Sette Sette gemme Sette Otto gemme Sette Otto gemme Vieni a morire qua vicino Per favore Vieni a morire qua vicino Pietro Tu devi occuparti Di quelle gemmerie centrali Tranquillo Tranquillo Vai me la vado a cerciare io Ok ragazzi Base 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 Forza Camperate Camperate Dietro Michelino Dietro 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 Mamma mia Va Arrivata Partita Oddio Oddio No Michelino No Michelino No Michelino Cappiato No dai Occhio Giampi Eeeh Dai che quella da vicino Va in balun niente Non andare Sono un pozzo Vai vai tranquillo Mi incorvo Dove cazzo vai Giampiero Tranquillo Sono Tranquillo Lo sai che fine ha fatto Tranquillo Così Ehm Quello Lo sai Easy Senza gem Va bene Muoio Ovviamente Dai Digi Dai Prima Partita Vinta Mi ha partita Vinta Migliore Giampiero È una cosa Ovviamente Sempre il migliore Pazzesco Pietro Sei troppo forte Pazzesco Come per essere Troppo forte Ma sono Bravissime Ragazzi Ma sei main Ma di Gary Allora Cambiamo Vogliamo Cambiare La cosa Come vuoi Michelino Cesare Corvo Non mi piace tantissimo Premiamo rapina Andiamo a morire rapina Andiamo a morire i rapina Palesamente A meno che ragazzi Io non faccio la place Diventi invisibile E push la loro base Questi qua Entrano in due In base Con l'ulti Qualcuno deve difendere Ti dico io La tattica Useranno questi Usano Qualcuno deve spaccare Sti muri Eh chi Non abbiamo Niente Il stesso bull Dovrà distruggere Eh infatti Questi vanno con bull Che distruggere Ragazzi mi stanno pushando Ma non ho capito Una tega Cioè gli faccio un male A te Bravo Bravo Bloccateli lì Bravo Non li facciamo passare Bravi bravi Eh però Prima o poi Questi qua Usano l'ulti Centrano in base Ok Chi è che è esploso Come è Ok io ho l'ulti Bravo Pietro Va vai lo pusho Ma accendo anche il primo Il primo è Il main 100 Per questa modalità Eh sì Eh finché non spaccano lì Siamo della merda A meno che Non riusciamo Ma raga Vabbè ma sta combo Non è schifo Vai Pietro Vai Pietro Aspetta Invisibile Fra Aspetta Fatemi prendere a distanza Da col c主 Di puttana Vai vai difendo io Vai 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 Pietro L'ho tirata dall'altra parte, jumpy, jumpy, jumpy Non mi hanno visto, non mi hanno visto Vai, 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 gli affa danno, sì, esghere Dai, non mi prendo Ho anche un porco di merda qua Vabbè, vabbè, noi dobbiamo solo resistere Ragazzi, sono riuscito a fare il 50% Pietro, devi ancora far così No Devi rifare così, Pietro Ho ancora l'orso di Nita spresso No, no, porca Nita, raga, Nita mi è entrata Ah, dai, jumpy Sanca distorso Pietro, Pietro Di difendere Io sono in base Vabbè, vai, Michelino Cugino Vai, vai, vai Ci l'ho fatto No, non è vero Jumpy, vai, vai, per favore Sono in base Vai, vai, vai Esplorato ora un filo da puttana Vai, Pietro, continua Pietro, continua Vai, dai, dai Vabbè, va bene Siamo 40 secondi Bravo, Michelino No, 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 no Non ce l'ho, non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Sparamo, sparamo, sparamo Sparamo, sparamo Dietro è tua Devi ultare andartene Ragazzi non ha ulti Perfetto, ottimo Ok, adesso ce l'ho Tornete io quel filo di puttana Vai, vai, vai Sono in base Sì, ma noi ci arrivano Ragazzo, uno è il primo che mi sta spassando il cazzo No, c'è l'ulti Questo c'è l'ulti FUC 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 Vabbè, ha preso 8% Vai, 7, fatti Vai, vai Giampiero, te prego! Vi per resistere! 10 secondi! Ah, ma non sei morto! Vai Michelino! Uccidili! Come, come, come! 5, 4, 3, 2, 1! Siiii! Questa è una partita! Ragazzi, i migliori! Chi è il migliore? Eh, vabbè, grazie, chi è il migliore? Ragazzi, non fate esci, abbiamo il matchmaking magari dalla nostra parte, dai, ce la possiamo fare! Cazzo sono il migliore! Aspetta, ma ruotiamo un po' i leggendari, no? Vai, Giampi, tu prendi Spike Eh, si, aspetta, lo devo prendere, si, un attimo Ah, ho fatto! Adesso non si, non si può fare non si può fare tutti Leon, cioè tutti la stessa leggendaria, vero? Eh, no, attualmente no, purtroppo Eh, purtroppo devi prendere Spike perché Pietro non ha le altre. Eh, perché Pietro non è leggendario come noi! Ragazzi! Non ha sciampato! Abbastanza, Pietro! Ti odio! Pietro, ma i leggendari si trovano nelle free box, cavolo! Ma infatti adesso io mi vado a fare, mi vado a spendere 197 bigliettoni in pezzo grosso e spacchetto solo quelle Cazzo! No, ma col fatto che non ha tutte le leggendari si sente un po' a disagio Sì, mi sento, ragazzi, un po' triste, cioè io dovevo essere un gioco Ho aperto io le danze in questo videogioco Adesso voi mi avete superato l'allivi che tu prendi il maestro non mi piace Allora, ragazzi, Dynamike devi pusharlo, Pietro, eh, perché Dynamike è un incapace da vicino Sono più forte io No, raga, mi stanno chiamando, figa, parco Ma chi è che ti rompi i coglioni dei domenica, cioè? Cazzo! Pietro! Mi stavano chiamando, raga Sono morto inutilmente, avevo Dynamike sottotiro Madonna, i danni! Ok Dai, questo E' fattibile, ragazza, partita, è fattibile Dai, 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 c'ho questo stupido che Sì, ragazzi, dobbiamo trarli pushati Sì, sì C'è sta cosa che c'è una due Tenevoli pushati Quello è morto, bella Dai, non è che è morto Madonna, Madonna, Penny Che dai! Allora Faccio il primo qua Pomba Te l'ho affermato, te l'ho affermato Bravi, bravi, ragazzi Bravissimi Nooo Ce ne manca una Ce ne manca una Vai, l'ho presa, ragazzi, camperate Via, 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 via Tutto questo, ragazzi, il mio apporto è stato completamente inutile Michelino, bravo, tu, Beitaly, Michelino Bravo, Beitaly, Stormy, viene in base Io gli faccio... Occhio, occhio, che ha messo una torretta nel bascia Porca trota 3 secondi, 6 secondi Nooo No, l'hai persi Salutato Mike Salutato Dynamike Dai, ragazzi, è fattibile, è fattibile Dai, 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 dai Vieni in base, vieni in base Bravo, Stormy Bravo, Stormy No, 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 Dio Via, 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 via Coppiato Dynamike Ragazzi, ciò di CGM solo io Torna indietro Torna indietro Torna indietro Dice il tuo nome Torna indietro Vai, bettiamo Ripetiamo Dipetendo solo voi Aspetta, li vedo io Aspetta, li vedo io Aspetta, orso, li vedo io Aspetta, orso, li vedo io Aspetta, orso, li vedo io Aspetta, ragazzi, secondo me chi sarà il migliore? Sto al mio Ovviamente 300 coppe Sicuramente, sicuramente non io Perché 305 io Madonna Comunque Non è scarsa sta combo In sta mappa in realtà No, no, perché comunque Gli facciamo i danni Non abbiamo vita Però i danni comunque li facciamo Ecco, adesso però Adesso Vai gliele a fai danni a questi Adesso però Dai, però abbiamo Sergio Conur Cioè, Jesse Se hitta uno di noi Ammazza tutti i tre Praticamente Esatto Più che altro C'è Frank Che appena ci guarda siamo morti Sì Solo con lo sguardo Ci uccide praticamente Però, però, però Però, però Però, però Ragazzi c'è un bull che mi sta cagando il bull Aspetta Vai, fermi Fermati Madonna GG Bella, bella questa conta Bellissima Oddio, Michelino, cosa abbiamo evitato Che docile Ragazzi, io ho fottuto quattro casse Quattro casse Quattro casse Ok Io sto sempre con una scarpe nacea Ecco Facetemi quel cazzo di bull Eh, Pietro, sono... Ma tu, fallo... Fallo veni Fallo veni qui, così... Eh, ma poi Prendono la zona Ci zonano in base E siamo fottuti Attenzione a qualsiasi del Frank Eh, Frank è... Questo è morto C'ho la ulti Se stiamo in difficoltà Ragazzi, li blocco tutti Brava Stormy Bravissimo Dai, ragazzi, se la giochiamo bene E riusciamo a zonarle Prendiamo... Oddio Ah, mi è venuto in faccia sto pane Ragazzi, Frank è morto Frank è morto Ragazzi, io c'ho un bull in base Altro che Frank è morto È morta Madonna, madonna Che... Scappo Vai, vai, vai L'ho bullato quello Dai, ottimo GG, GG, GG No, no, cazzo C'è ancora gente là dentro Pietro, attento Prendete quelle gemme Eh, mi chiedi, no Devi riuscire a prendere qui in qualche modo Non so come Trovo un modo Che devo fare? Che devo fare? Eh... Devi riuscire a prendere quelle due gemme Io e Pietro non possiamo muoverci Ragazzi, siamo pari gemme, eh Stai, stai, stai Non siamo messi benissimo È che io sono abituato a giocare con Leon Quindi penso che di essere Leon Beh, bull dietro Bull dietro Qua ci stiamo facendo bull dietro Madonna, madonna santa Norco due Oh, perché penso di essere Leon Bravo Pietro Brava Pietro, non morire Siamo pari però ragazzi Questi ci fottono Ciavolo Dove riuscire a uccidere Raga, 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 raga Che cagnota eh Vai Storm è tuo Vai Storm è tuo Eh, mi pull, eh, mi shotta No, Fra, ma che cazzo che fa? Eh, Fra, Fra, quello la mi guarda e mi muoro muoro Porco due, porco due, porco due Ragazzi ho scoppiato, ho scoppiato Vai, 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 vai No, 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 no Stormi scappa, Stormi scappa Corri scappa, c'è un nemesis Ragazzi, sono un piccione Scappa, scappa Occhio, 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 occhio Mi baito pull, mi baito pull Vai, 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 vai Frank è morto ragazzi Frank è morto Attento che pull sta fuggendo col piedi puttana Bra, madonna Dai Vamalia Mi ha solo guardato E ho perso duemila di vita Madonna È il migliore, è il migliore signore Dai, finite Porta la squadra Finita questa ragazzi Finite tutte Ragazzi, questo era il team leggendario Fatto sta ragazzi Fateci sapere se secondo voi È un team forte O no Però comunque Se era vera la questione dei gradi Abbiamo beccato squadre forti, eh Gli ringrazio Jumpy e Stormi Per essere stati in mia compagnia Prego, prego Prego Michelino Ciao a tutti A me e Shosha Alla prossima Ciao ragazzi Ciao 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 Bye Ciao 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 Ciao